Scegli come dovremmi ammettere, tagliare a questa parte Andiamo sempre a stare qua per forza, nell'angolo di mare Ma c'è tutto a scuola Allora, vicino alle regole come salvarsi Di come salvarsi Sono belle Il canale dei carolini cantanti che tra 14 giorni, perché non mi fanno cambiare il nome, diventerà Antonio Toys Oltre ad essere scemo, Antonio, vi spiego anche nel passo come salvarsi Decendere conto, cioè Sono un mostro La vericolette Un mostro La famiglina Io sono la famiglina Poi viene un cane E' giocattesco, no? Ho soppato prima di soppare